3, 2, 1, vai! 40, destra, per sinistra, 80, sinistra, 3 su dosso, 3 su dosso, 3 su dosso, destra, 3 meno style, sinistra, 3, ritardo a destra, 2 più, 2 più, e... 4, 2, 1, vai! 5, 2, 1, vai! Per sinistra, 50, stai al centro, sinistra, 3 più diventa 4, 3 più diventa 4, 4, in destra stai, in sinistra 3, corta 40, 3 corta 40, destra 4, 4 la destra, 30, 4, 30, destra 4 lunga, chiude 3 su dosso, 4 lunga, chiude 3 su dosso. Per sinistra, 50, stai al centro, sinistra 4, in destra, 30, destra. Per sinistra, 50, stai al centro, sinistra, 4, la destra. Per sinistra, 50, stai al centro, sinistra, 1, vai! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Per destra, per sinistra 3 stai, ritarda, destra 2 più, 2 più, 30, dosso 40, dosso per sinistra 3 più lunga stai, 3 più lunga stai. Destra 3 corta, diventa 2, scivolato, 30. Grazie a tutti. Sinistra 3 lunga lunga, chiude poco, chiude poco, chiude poco, chiude poco, calma, chiude poco, 40, sinistra 4 e destra 3 più, 3 più la destra e sinistra meno in, destra 3 più scivola, 3 più scivola, diventa 3 lunga, 50. 3 lunga, 50, destra meno in, sinistra 2 più 2 tempi, occhio 2 più 2 tempi, 2 tempi. Destra 3, sinistra 3, sinistra 4, subito destra 4, 50. Destra 4, subito.